Sono mesi difficili perché si vive in una sospensione totale dove non c'è la possibilità di sapere cosa e quando programmare e poi c'è la grande preoccupazione che è quella di perdere il contatto fondamentale per noi con le persone, con il nostro pubblico. I volti di uomini e donne che con professionalità diverse lavorano nel grande mondo dello spettacolo e dietro a questi visi ci sono le storie di chi da febbraio a causa della pandemia non ha potuto continuare la propria attività. Sono arrivati a Treviso dal Vicentino, dal Veneziano, dal Padovano a raccontare la propria esperienza, come Paola Trevisan da 15 anni, sarda al Teatro La Fenice di Venezia. Quasi prossima alla pensione, la signora Paola dice: sono fortunata perché io almeno posso contare sulla pensione di reversibilità di mio marito. Il bonus niente, perché io avendo la reversibilità non ho il diritto. Ketty Grunchi, attrice di Vicenza, in questi mesi lontana dal palcoscenico ha potuto contare sugli ammortizzatori, ma non nasconde come il futuro spaventi, anche se spiega: abbiamo una certezza. Siamo molto preoccupati, anche se devo dire che nel momento in cui ricomincerà il nostro pubblico ci verrà sicuramente incontro. Anche nei teatri molti spettatori hanno fatto donazioni. Un futuro nel quale va ripensato il valore di questo settore, l'auspicio della musicista padovana Rachele Colombo. Soprattutto in un cambiamento profondo delle coscienze di questo momento, perché c'è bisogno proprio anche di ripensare il modo di fare cultura in Italia e di pensare al mondo dello spettacolo. Non solo lavoratori, al flash mob di Piazza Borsa, anche imprenditori come Patrizia Sartoretto, amministratore di un'azienda di casier che noleggia attrezzature per lo spettacolo, qui in piazza ha portato la propria voce e quella dei suoi dipendenti. È talmente poco l'indennizzo che anche per i dipendenti è difficile sopravvivere. Lo è difficile per l'azienda ma anche per i dipendenti. A questa situazione difficile, spiegano i sindacati, si aggiungono le tempistiche nell'erogazione dei ristori. I lavoratori hanno ricevuto oggi i bonus e i ristori, come li si voglia chiamare, di agosto, del decreto agosto, li hanno ricevuti oggi ed era da inizio giugno che non ricevevano nessun sussidio. Da Treviso ora partirà una lettera indirizzata alla Regione con richieste precise. Chiediamo che replichi il bonus già stato dato nella prima ondata della pandemia e un tavolo con il quale decidere assieme come si possa fare una ripartenza in sicurezza.